Recupera la lenta tese con Romano Si ferma e gira per Malacarne A spazio per il cross Lo è senza talità Pallone su in collo Schiavo pronto alla battuta Il pallone in mezzo Non c'è la talità Il vantaggio della lenta tese Con Talpo 1-0 Il movimento anche di Tallarita Servito Tallarita Contatto con Paesi Si continua E poi fornire al gioco Un'indecisione difensiva 2-0 Chiuso da due uomini Il lancio di Meroni Tallarita di testa Preciso da schiavo Il sinistro Luca va in angolo Schiavo Di terza Tallarita 3-0 Faccia da solo lui Coluccia Sistema il pallone Va al destro Meroni Amari Schiavo Tallarita Romano 3-0 Dei protagonisti Della cavalcata Trionfale Che ha portato La lenta tese In eccellenza Quali sono le emozioni Che state provando Adesso Ho visto A fine partita Accasciato Sul terreno Di gioco Cosa hai provato Penso sia un'emozione unica Abbiamo lavorato Da agosto Fino adesso Lui ha lavorato Lui fa quello che vuole Non c'è momento migliore Adesso è giusto festeggiare Sono contento Per loro Per tutti Per me Vi ringrazio tutti Da prima all'ultimo Un gruppo straordinario Che devo dire Le emozioni Adesso stai festeggiando Come i veri campioni Degli sport americani Ci sta Un po' di ignoranza Ci lascia andare 20 gol di stagione Come festeggerai Questa sera Mi festeggio Per il campionato Non per i gol I gol Sono una roba personale E quindi Va bene così Sono contento Per tutti loro E a votare Grazie a tutti